questo ci riporta, insomma, all'argomento principe di tutte le cose. L'amore è tanto bello, amiamoci. C'è un tale bisogno d'amore oggi che ci sono perfino certe mogli che amano il proprio marito. Siamo all'assurdo ormai, siamo arrivati all'eccesso. Sono cose incredibili, veramente, veramente bisogna volersi bene. Anche perché dopo capitano, se no la moglie del marito, mi veniva in mente sto matto, che sei in casa tranquillo, senti bussare alla porta, Berzino, entra uno tutto incazzato dentro e gli dice: è inutile che lei faccia il finto tonto. Scusi, è inutile, io ho le prove fotografiche qua, io ho le foto. Guardi qua, nella prima foto si vede lei e mia moglie che montate in macchina, 127. Nella seconda foto si vede lei e mia moglie che andate in albergo Mirabel. Nella terza foto si vede lei e mia moglie che entrate in camera da letto, camera 212. E nella quarta foto si vede lei e mia moglie nudi nel letto. Giovanotto, qua ci sono le foto, che cosa facciamo? Ma non so, mi faccio due copie di queste, una di quelle, una di quelle che le nude meglio. Eccola, quel che succede, cosa vuol dire? Quando uno allora, a questo punto, per coinvolgere il gentil pubblico presente questa sera, lo vogliamo coinvolgere con una canzone triestina, nel nuovo dialetto triestino, per l'appunto. C'è quel dialetto, cosa mi piace quel dialetto, quel ciao moune, quante volte mi piace? Ciao moune. Siete triestini, no? Mi sono più triestin di te, che mi sono venuto a Trieste nel 38 e che ho imparato a parlare triestino, che quando torno a Barletta non mi conosce più, mi dice sono diventata triestina. Però te li senti quel vero. Allora, una canzone che solo nel titolo, diciamo così, è una canzone. Quanto è bello il primo amore, va? Così facciamo contenti un po' tutti. Il coretto, sentiamo un po', dammi un po' con l'accordo. Quanto è bello lo primo amore, lo secondo è più bello ancora. Non c'è male. Iniziamo la prima strofa. C'è una bella biondina che sta a Roiano, indava a tutti quanti a chiedere che la mano, ma invece la biondina se ne andò in sposa. A Toio che le chiese invece un'altra cosa. Quanto è bello lo primo amore, lo secondo è più bello. Bisogna saper usare le parole giuste. Come ti vai in una drogheria, sto matto che scrivi fuori: se non vedo non vendo. Cosa vuol dire sta roba? Entra dentro uno, dice: senta, dici una macchia nel vestito, se non vedo non vendo. E cosa la vuol vedere? Voglio vedere il vestito e voglio vedere la macchia. Ma guarda, mi stavo su in quarto piano, mi dispiace, se non vedo non vendo. Vai, 4 piani di scale, torna su, ecco qua, vede, vestito in lana pettinata inglese, disegno principe di Galles, macchia di unto, smacchiatore 13KR, ecco qua, ma una specializzazione mai vista. Ritorna dopo una settimana e gli senta: ho solo bisogno che la crema per le scarpe. Se non vedo non vendo, di nuovo. Capo, guardi. Se non vedo non vendo. 4 piani di scale, torna so. Se vede scarpe in vitellone lavorate a mano color testa di moro. Pertanto qua ci vuole il lucido Brill 614. Bravissimo, tutto bene. Ogni volta. Torna dopo 15 giorni, va là, tenga questa scatola. Cosa la vedrà? Tenga! La Verzi, ma cosa si sta? Ma questa è merda! 2 rotoli di carta igienica che hai! Vai! Seconda strofa! Via! Con i calzoni stretti ed aderenti, uomini e donne oggi sono somiglianti. Se proprio vuoi vedere se c'è differenza, lo vedi solamente quando sono senza. Quanto è bello lo primo amore, lo secondo è più bello ancora.
capita vedere queste confusioni così in viale 20 settembre, sono là tranquillo che passo, vedo sto mulo con sti capelli biondi fin sulle spalle, te li hai visti? Con sti jeans tutti sti culini tirati, camminava tutto così. C'era un signore con i baffi alto vicino a me, dico, mi dica lei se è il caso di un giovanotto di andare conciato in quella maniera. Quello mi guarda e mi dice, guardi che quel giovanotto è mia figlia. Oh, mi scusi, sati, con tanta gente, la solita spiga, proprio a suo papà dovevo domandarmi. Io sono la madre, mi ha detto. Vai avanti, via. 128 kg, la signora Brischi. Aveva 2 seni grossi che parevano fiaschi. E quando fa la doccia, ormai lo sanno tutti, lei resta quasi sempre con i piedi asciutti. Quanto è bello il primo amore, il secondo più bello ancora. Ci avviciniamo all'estate, vanno di moda le diete, le cure dimagranti, dieta Weight Watcher, dieta del fantino, dieta dell'astronauta, dieta delle... tutti i tipi di... la dieta dissociata, quella che bisogna mangiare solo un tipo di roba. Mia moglie che ha fatto la dieta dissociata, noci di cocco e banane, sole, per un mese, non la sentiva grida neanche un etto, ma come la strampica sugli alberi, guarda. Dai. Questa la dedichiamo ai sacerdoti. Ai sacerdoti la dedichiamo. Ci sono alcuni preti per cui il celibato è un sacramento duro ed ormai superato, ed han deciso che entreranno tutti in sciopero se il Santo Padre non fa il santo suocero. Quanto è bello il primo amore, il secondo è più bello ancora. Si sono organizzati anche i preti, cari miei. Hanno fatto il sindacato, la famosa Confincuria, sì. Ci sono gli oltranzisti, i fede in, ampolline Molotov contro le pantere delle guardie svizzere. Ragazzi, sono diventati oramai settimana santa corta, indennità di continenza, hanno tutto una serie, anche perché poveri, per diciamo la verità. Come può sfogarsi anche lui? Come si sfoga qualcuno? E se le signorine presenti qualcuno mi deve dire che è la verità. Quando le va a confessarsi, se questo prete, la dedria, questi busetti così che ti guarda, dimmi figliuola che cosa hai fatto, questa voce così molto impostata. E dice, sa padre, ieri sera ero sola in casa, ho giunto trovarmi il mio fidanzato, molto male. Sola in casa con il fidanzato ti esponi ai peccati della carne. Dimmi che cosa avete fatto. Ecco, stava il padre che ha cominciato a basarmi, di struccarmi un poco, dice sì, dice e poi sta mi dici che caldo che fa, dice spogliemose un poco, sì, e poi mi dici che bella camera di letto che te ga, perché non si riposiamo un poco, e poi me l'ho distirato su, sì, nuda, io ero nuda, sì, e lui era nudo anche, e poi si è venuto vicino di me, ha cominciato a basarmi, sì, e poi si basa un poco, si è venuto solo sì, e poi si è tornato a mia madre del cinema, puttana tu madre, non la poteva aspettare 2 minuti ancora, in quel momento, che roba, non poteva aspettare niente, poveri preti, Diceva Eva Adamo, guarda che disdetta, ho messo questa foglia ma mi sta un po' stretta. Adamo fece allora una poesia, sarà stretta la foglia ma larga è la via. Quanto è bello il primo amore, il secondo più bello ancora. Che poi tutti
te li senti, puttana Eva, io sempre tutti, porca Eva, puttana Eva, povera Eva, beh, tanto seria non la era, la sentata col primo uomo che la trovanca, insomma, non essere onesti in certe robe. Era lui, era il serpente, era.